qualità ci sta. Tanti partenti, non so dove resterà a partire, deve avere un po' di fortuna, però ci sta di sicuro. Buona serata a tutti, grazie. Settima corsa, una condizionata per 5 anni e oltre, 12 al via. Zea, Judith Doc, Allegro La Sol, Baria, TRGF Risaia, Batman Griff, Bessi di Poggio, Belgnaro Lucy, Baltic Mabel, FM, BBSM, Bumpit of West, Brunello Grimm, Tancredi, Sartor. Ha fatto il balletto ancora Baltic Mabel FM, che ora prende il trotto ma è molto distante. L'autostart li lascia con Allegro La Sol, che va a condurre. Cerca di scavalcare Judith Doc, che però vuole rimanere al comando, e Judith Doc rientra a Allegro La Sol, mentre sbaglia Baria, TRGF Risaia, sbaglia anche Zea. Numero 4 Baria, e così TRGF Judith Doc Risaia, in vantaggio dopo 200 metri passati in 14,3, in seconda numero posizione 1, Allegro La Sol, mentre squalificato. muove ovviamente per linee esterne Bessi di Poggio, che inizia a rifare il gruppo e cerca di portarsi nei pressi di Judith Doc. Vediamo le scelte di Sandro Miraglia, che dopo 400 metri in 29,1 replica all'avversaria. E così Judith Doc in vantaggio. In seconda posizione Allegro La Sol, di fuori allo scoperto Bessi di Poggio, poi in pariglia Brunello Grimm, a precedere Belgnaro Lucy, che è andato a fare la terza pariglia esterna. Quando siamo al completamento dei primi 800 metri di gara, passati in 59 spaccato. In evidenza Judith Doc, di fuori Bessi di Poggio, allo steccato Allegro La Sol, poi ancora di dentro Batman Griff, terzo alla corda, il primo chilometro che se ne va in 1,14,4 con sempre Bessi di Poggio allo scoperto, Brunello Grimm che prova ad andare in mezzo alla pista per andare su Judith Doc, quale continua a difendersi al comando, allunga da Bessi di Poggio, poi ancora Allegro La Sol, cerca di venire a fare l'arrivo anche Batman Griff, che si è liberato dallo steccato ma è chiuso dal recupero esterno di Bumpit of West, che viene in mezzo alla pista, attacca intanto Brunello Grimm nei confronti di Judith Doc, poi sempre Batman Griff che si muove in anticipo su Bumpit of West, la retta d'arrivo con Brunello Grimm che è passato a condurre nei confronti di Judith Doc, che è stanca, di dentro Batman Griff al largo Bumpit of West. Nel finale Brunello Grimm che si distende e vince con Davide Angeletti al doppio in serata. Al secondo posto è Batman Griff, per il terzo probabilmente ancora Judith Doc a salvarsi da Bumpit of West, ma bisogna rivederla. 1,14,3 il ragguaglio cronometrico, la vittoria del numero 11 di Brunello Grimm, Davide Angeletti, Giuseppe Citarella, i colori del signor Giuseppe Bellopede, la vittoria del 5 anni da Owen CR, che conferma sicuramente un buono stato di forma. Il numero era difficile ma è venuto schema favorevole, e allora il doppio per Davide Angeletti e Giuseppe Citarella chiudono la settima corsa dal Savio di Cesena.